nel paese di bambimbu nel paese di bambimbu la gente è rossa bianca e blu non si soffia mai il naso e non si veste nemmeno per caso ma che cose che fanno laggiù nel paese di bambimbu si fa indigestione di torte di limone si vendono volpi costosissime in scatole rosa bellissime e infusi di fior di bambu nel paese di bambimbu non si vede mai uno gnu ma migliaia di gattini con calzoni e cappellini fatti di zucche e di caucciu oh bambimbu, bambimbu io ci vado, vieni anche tu su, andiamo, non dormire il treno sta per partire verso il paese di bambimbu meraviglioso bambimbu bu, bu, bu meraviglioso bambimbu bu, bu, bu bu, bu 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 Grazie a tutti.